...è tempo a tornare a parlare! Adesso saluto, saluto anche a me! Mi appenso che l'amore sia al quale sopra tutti! Anzi, puoi immaginare niente più dolce e più saborito! E mia avrebbe sapere perché i coi, no, che addrovano tutti i condimenti, gli lasci vendrò proprio quei squicli al me e tutti! La pietanza clavà come condimento all'amore, la piagerà sempre a tutti, mia credo! Quella senza un sorrind amore non può essere saborita e buona, via! Al sa trasformare mele al blè, al far tentare allegro l'uomo triste! Mia, lo sto provando in camilla, a farlo per sentudire! E più a son innamorà e zuccarì, e più a son sempre dal barbiere! Sa trova un profumo che mi piaccia col bagno dretto per piacere ancora di più! Madame rompe coion la me donna che la sostiene a star viva, oh! Ma le davanti all'uscio! A me gi di niente, voi altri no! E con che ghigna clà, eh! Zona che parla con dolcezza, clà rompe coion! Blina, gatti mio, patocina mia, com'è d'va? Sorti del ghigna, ma mi manda addosso, eh! Che, che dì, castagnanierne sta bene che te ne ha il bronce al tuo castagnè? Non dovete vada, eh! Oh, lasciami stare! Aspetta, un momento! Ma, mia, non aspetto niente! Oh, mia, vengono tre io, buona! Oh, ma te ne sarai mica matto, eh! Matto? No, l'hai che ti voglio bene, mie! Ma, mia, lo voglio, il tuo bene! E mi lo trovo io lo stesso, per dire! Ten fa morire! O se, dire! Oh, guarda, mi è patocina mia, via! Sì, e guardo! Eh! Ah, coioni! Ah, coioni, sì! Blin, che tu, blin, davvero! Pulido, eh! Tut profumato! Di dove è tutto sto profumo? Porco, con la slacotta! Ma, è una canna, deve andare a lavare i ciuffi! Accidenta, ti barbiere, che avvenga un cancro a te dal tuo profumo, guarda! Eh? Ti ha capito, non da niente? Eh? Ma, sconda i ciuffi bianchi? Ha po' fatica, dite quel che meriti! Alla tua età, povero Chandron! Andare in giro tutto profumato a ci! Ma, ma, stanno buoni, all'està il barbiere, clenciampà! Ma, ma, mi sa tutto il profumo ad osso? Oh, tu la trovi subito, la scusa, ti, eh! Tente vergogna e niente, ti! Sì, va, va, dura la pura chiaccarare, va! Ascolta, piuttosto, in che casin ti andrà a finire? Mi, mi, tu, in casin? Eh, ne so più quanti credi, sato! Oh, perché dì, che cazzo! Ah, so, che tutti i vecchi che hai qui a Castione, c'è il più sonore a tutti! Mi! Sì, sì, in dove salti fuori, eh! In dove ti ha fatto, bisboccia, in dove ti ha speso, ti vai occhi! Sei berriaco, io voglio! No, no! Sì, per Dio sei! Guardate la giuba, tutta scumbiata! Ma, cambine, l'accidente sei ottoccando, c'è lì in tutta dì! Ma, ascolta, Bresmonio, bevi, mangia, butta via i quantri, fa un po' come a fare a te! Oh, basta, cara la mia donna, eh! Ed bacai troppo! Oh! Ma adesso te sei calmata, sì? Adesso ti lasci fare a tuo marito il calvole, invece te sei sempre contra, eh? A proposito, che? E te mi lo domandi? A proposito, la nostra serva! E il zuccherino! Mi sa bene! Sai più sposare al nostro contadino, che è un bravommo, che gli farà mai mancare legne, l'acqua per lavarsi, la roba da mangiare, con lui la sera a tirare su i fiocchi, la metterà al mondo! Invece il calvon da niente, il calmo latere, che non neanche al becco di un quattro, via! Ma Maremma Santa, mia maraviglia è tì, vecchio come tè! Te ne conosci mica il tuo dovere! C'è sarebbe? Se te ti comportaci bene, e ti lasciarmi la faccenda della serva, che non tocca a me il cam riguarda! Oh, ma perché te sei messa in testa e dà il calvon da niente, il calmo latere, po'? Oh, perché da qualche volta l'ha ragione l'ha po' di aver nato donna! Sì, oh, tizia è la mia donna, ma la mia sottomarì, eh! Oh, Maremma Santa! Non è più giusta che il cittinio dalla mia! No, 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 ti, ti al meommo te sta cercando di guai, ha uno sento! Mi? Sì, ti, ti! Scusa, perché ti armesti tanto tutto? Perché fa tante chiaccare? Perché la scia d'ambra, vommo, piuttosto che un stracì! Eh, sì!